Il comitato di quartiere di via Gioieni ancora una volta esprime la propria ferma condanna per la grave crisi idrica che sta colpendo la nostra città e aderisce con convinzione alla manifestazione di protesta indetta per il prossimo 2 agosto. Abbiamo iniziato come cittadini una protesta ad alta voce, utilizzando i nostri balconi come luoghi di protesta, cercando di dare voce ai diritti assolutamente negati. Così è partita piano piano l'attenzione di altri cittadini, dei sindacati, delle associazioni, di alcuni partiti, della Chiesa, dando vita ad altre manifestazioni. Abbiamo partecipato al Consiglio Comunale di Agrigento. Non possiamo più tollerare che la mancanza di acqua diventi una realtà quotidiana per tanti cittadini. Il diritto all'acqua è un diritto fondamentale, inalienabile e universale e non può essere oggetto di speculazioni o di negligenze. È nostro dovere alzare la voce e chiedere con forza soluzioni concrete e immediate a questa emergenza. Il comitato di quartiere Gioieni invita tutti i cittadini a partecipare al corteo di protesta per l'emergenza idrica previsto ad Agrigento il prossimo venerdì 2 agosto alle ore 18 per dimostrare che non siamo disposti a rinunciare al nostro diritto ad una vita dignitosa.